Sì, capo killer, Napoleone bentornati, siamo qui oggi con la sesta parte di Rainbow Six Siege in classificata Con noi abbiamo due ospiti, Diego Ciao belli Grito Ciao ragazzi Ok, adesso vediamo dove sta il contenitore di biorischio Sta sotto, sta sotto Sta sotto? Sì Eppure che avevi l'ho sentito Vengo, la vede è crash Digi Ben fatto, il contenitore di biorischio è stato individuato Alibi L'ultimo Ezio 10 secondi all'inserimento Io l'ho messo bene il drone 5 secondi Raggiungete il contenitore di biorischio e difendetelo Che mi arrivi da... come... ti diventi da nascosta La tutta c'è un cello a diamante Sfondo Aspetta, sta viva Ricarico, copritemi Vai robbra Vai rompere Vai Vai Oh ma che cazzo Cambio caricatore Ci siamo Ho fatto io, l'ho fatto io quello che c'era qua Oh ma chi è che me lo distrugge? Ricarico, copritemi N'è più carico, fai Ah, sta sopra? Che pezzo di merda Ha fatto il trick del Dennis Oh io l'ho finito No, no, no Stavo io con me C'era i sordenti Ma come cazzo ha fatto, è stato dietro al muro, porco quel dio bastardo Dietro al muro stavo, come ha fatto? Oh porco dio Porco dio Cambio caricatore Prendete il contenitore di biorischio Eh porco Attività nemica Tornate a occuparvi del contenitore dopo aver neutralizzato la minaccia Bene così Bene così Difensori neutralizzati Vittoria per gli attaccanti No ma Ma fa Ha fatto wallbang a quello dietro Per sbaglio Io l'ho ammazzato Vigil No no Cobra ammazzato Sì si ha preso Prima No ammazzato Cobra Ma chi è Vigil? Eh ammazzato te Ammazzato io Ammazzato io Ah lei ha ammazzato te Vigil No Achille Achille te prego Dachangaro Che non serve un cazzo Non è utile per niente Dachanga Andiamo sotto Certo Ehm Mute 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 Cero vio Perché capo il loco come è gioco No come te sei un nabbo del merda Ti dobbiamo prendere il c***o Ti sei preso Frost e qua, Frost e qua non servono a c***o C'è, ce l'avete lo scudo? Ce l'avete lo scudo? Eh no, fa No, potevamo mettere Frost sullo scudo Dietro lo scudo Oh, mi sono brutto baricato e lo sto baricando io Ecco, ecco, Frost, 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 oh, chi è Frost? Vai, metti, metti, eh, bravo Eh, te già, te già Mettilo pure qua, dato scavarono, sentono Diego, vieni qua, die, un attimo qua Diego Se io metto Mute in mezzo a tre baricate, non funziona quale? Va bene? Mute a tre può essere sì, non so Ho una baricata qua, regà Non ce l'ho Eh, arrivo io, arrivo io, ce l'ho aiuto, ce l'ho io Aspetta più tardi, ecco, eh Dove, dove? Qua Da dove mi hanno fatto? È buco dalla baricata Eh sì Porco Dio Porco Dio, bravo, mamma mia Porco Dio, che fastidio Da qua, capo kill Dove? Buco dalla baricata Io non vedo niente di che buco dalla baricata Vito cito Ultimo nemico rimasto Cazzo, io l'ho dalla cortellata Io l'ho dalla cortellata, se è girato Eh, non so, ho visto Anche lì, eccolo Maverick, maverick Dove sta? Dei buchi, sta i buchi da baricata Dove ho segnalato io Hai segnalato? Sta a fare i buchi da baricata Non so se ce la faccio a trovare le telecamere No, non lo trovo Non ve lo metri, rimanete fermi Fai delu' in drac Si, Dio, non sento, non sparate Braudi è Buona difesa, nemici eliminati Buono Con la diamantos Sto bastardo E Diego si fa la tripla Bravo Sembra thermite Ah sì, sotto, un ragazzo Vengo a touch la storta Però una che è in Napoli sopra Thermite? Sì, te sì Eh, che rito te di Napoli sopra? Eh, con cosa ci vado, mio caro? Con asce qualcuno, ne so Ottuvisci uno veloce, ne so Ma io, mi ha spiegato un attimo una cosa Quando una piazza thermite Perché mi si distruggeva? Perché uno ti sparava da sopra Ma Tramite il movimento Quando mi ha fatto il trick del bendy Eh, uno L'altro gli ha sparato da sopra Cosa Eh, gli ha rubato alibi Ma che senso, scusa Oh, ma se sto a piazzare Il thermite sul muro Perché non mi ha sparato a me Invece di sparare il thermite Appena fate rompe Mande ritartate Cioè, che sparava a te Thermite Bugava Bugava lo stesso, no? Lo stanno sempre sotto? Eh, ne sape uno sopra Chi è quei? Cosa? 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 10 secondi Dai Aspetta, non ce la dirò Dai, c'è la bicicletta Fiamma brutta La bicicletta Ho spottato Vai, capogli Va, scendi, scendi, scendi E in acqua sopra Chi di? No, tacce, tacce Per favore, tacce Occhio sopra Occhio sopra Aperto, aperto Aperto Aperto, va Te nevate In assopra Chi di? Da qua Chi di sta Da qua Yes, se mi spari al piede Sono morto Aspetta, a me un attimo Con chi rito L'ha fatto L'ho fatto L'ho fatto Ah, ok Pensavo, ho capito Ma ha detto Ma L'ha fatto No, scendi, scendi, copri Vai, cobra No, mi sparo al piede C'ho quattro di vita Eh, tanto, buca È morto? Sì, si, va, buca Un bel buco gigante Vai, buca subito Per andare a metterla Sparami Sparami Sì, sparami Buttati E tu cazzo Mi butto Che cazzo Sali da una parte Buttati Buttati Che morbido Non muori Non ci credo Però Io regalo Mi serve un po' di salute Dai Devi spararmi Ah, aspetta Lanci mi Lanci mi In darcher In darcher Addosso Addosso Vai Passate L'ultimo Sì Ciao flash Sto stordente Stordente Pronto Vai Vai T'ho rotto Ermira Farà Vai dietro Chiri T'ho rotto Ermira Ma Chiri Se mi rubai Ti stai ammassando Chiri Se mi rubai Perché t'ho visto Dai a cortellata N'ha capito Che squadrone Questo è uno squadrone È stato rotto Pure Ertwich Ermira Nesta intelligenza Miali Quest'anno Squadrone Di Ma Ho sbirato Malissimo Se non Me lo facevo No Camera Bambini Camera Bambini No Camera Bambini No Dice Fiusano Da sopra Da sopra Sopra E soffitto De regno E non è Soffitto E per Vista Buono De vista Buono Fai come De basta E metto Capkan Ce l'ho Dove 10 Cazzo Che Pia Da Cianca Mi sa Che Ci serviva Un Mute Però Siamo 3 A 0 Barricate La stanza Dobbiamo Proteggere Il contenitore Barricamo Se Meno Vado Chi c'ha Capkan Barricate Tutto Un straniero Quello Che faccio Barrico Va sopra Cambio Caricatore Ancora Dieci Secondi Ancora Cinque Secondi Porta Sicura Il contenitore Di Biorischio Senti Dove Li metto I Bennett Li metto Qua Davanti Li metto Qua Sì Bro No Vedete Difficile Che E Depositivo Il campo E Carica E De Regno Soffritt Ed Individuato Dove sta Nembigo Prista Dove sta Nembigo Prista Ah Ecco Sotto Sento i passi Devo sopra Da me Da me No Pro Oddio Vicino L'obiettivo Dove Da me Una Ma No Corri Sto barco dire di cosceni ed i cosceni che cazzo le prega guarda questo altro aspetta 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 ti hanno scoperto vaffanculo jagger rimani qua io questo lo voglio qua lo voglio il compagno mio lascio là vatti cazzo lo spostate sei stato scoperto e dei mobili passano i colpi buon dalla dalla diritta a te e murani così basta dietro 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 stronzo atto morirò capo ma io così così la kill è rimasto sotto a me ha vinto guarda diamante la diamante che sborona ok va bene ragazzi video si conclude qua prossima prossimo episodio quindi porterò meso la settima parte di rimbosizze seggio oppure la terza missione della campagna di battlefield 5 vedrei vedrò che cosa posso scegliere quindi io vi saluto noi vi salutiamo e alla prossima bella